dei vostri bimbi. Non bramate i padri, che sono lontani in guerra. I vostri mariti sono tutti partiti, lo so bene. Ah, il mio, povera me, da 5 mesi è andato in traccia. Il mio è in pilo da 7 mesi interi. E il mio, ma anche è tornato dalla guerra, che arrivia a scudo e a riparte. E nemmeno c'è rimasto uno straccetto d'amante. E da quando ci hanno traditi i milesi, io non ho più nemmeno visto quel trastullo di cuoio d'otto dita che ci dava ristoro. Ora, se io trovassi un qualche stratagemma, voi vorreste insieme con me porre fine alla guerra? Ah sì, per la dea! Dovessi pure togliermi questa veste e bermela oggi stesso! Sì, per le dee! Ma avessero a spaccare per il mezzo, giù, giù, come una sogliola! Io me ce butterei dal rompicollo, se mai potessi rivedere la pace! E allora, parlo, che non c'è da fare misteri. Donne, se vogliamo costringere gli uomini a fare la pace, ci dobbiamo astenere dal... Da che? Di! Lo farete. Dovesse pure costarci la vita. E lo faremo. Dobbiamo astenerci dall'uccello! Insomma, volete o non volete? Io non potrei! Seguiti pure la guerra! Nemmeno io, nemmeno io! Seguiti pure la guerra! Tu, se non foste zucche senza sale, trarreste esempio dalla nostra lana per governare ogni cosa. E dimostraci come! Prima di tutto, e come si lava la lana? Bisognerebbe purgare la nostra città da ogni sozzura, svacchiando i farabutti e scardazzandoli tutti dagli impieghi. Poi si mozzino i capi. Poi si fili un buon volere di tutti nel cestello, mischiando il meteco e il forestiere. Poi è necessario che consideriate le vostre colonie come matasse. Cercate i capi di tutti e uniteli in un grande gomitolo. E con questo tessete un buon mantello per rivestire tutto il popolo. Ah, ma non è grossa! Che ciancino di cardiale, di gomitolo! Ma che c'entrano le femmine con la guerra? A doppio titolo c'entriamo. Prima vi partoriamo i figli e poi li mandiamo in guerra.